Buongiorno a tutti e ben ritrovati. Il profumo dei fiori dell'estate, evanescente, fluida, percorsa da un incontenibile brivido, volteggio, lascio impronte lungo la strada che porta al mare, inebriata dal profumo dei variopindi glicini accaduta dalle bianche finestre battute dal sole, evanescente, fluida, volteggio, riflessa nelle mille sfumature di un cielo allargato che si svela ai miei occhi assonnati e rapiti dall'incanto di lì disconosciuti. Evanescente è adesso il tempo della mia solitudine, disperso nei frammenti d'immerso, mentre sorridente respiro tutto il profumo dei fiori dell'estate. Grazie.